Certe mattine al risveglio c'è una bambina pugile nello specchio I segni della lotta sotto gli occhi e gli angoli della bocca la ferocia delle ferite nello sguardo ha lottato tutta la notte con la notte un peso piuma e un trasparente gigante Mi tocchi, mi sbirgi, non stringi, non tieni, sfiorgi Essere asini La misura esatta è l'infinito e il dintinio delle cose qui Grazie